Allora Matteo, allora approfitto anche io come vicepresidente insieme a Franco del Presidente per ringraziare il nostro maestro Angelo Rosati, che tra l'altro è stato insieme a Franco colui che ha arrangiato il prossimo brano. Franco Mosca, eccolo qua, eh! Franco Mosca, ha scritto moltissimi canzonieri per la nostra banda e questo a mio parere è uno dei più divertenti, ricorda le atmosfere più fanciullesche e più giocose, si tratta di Walt Disney Fantasy, Walt Disney Story, sono dei brani della Disney e dei DeppiBot, non dico quando Franco era giovane, ma parecchio tempo fa, non sono ormai, è giovane, scusa qui, siamo giovani, mica tanto, guarda, guarda, sì, ma vi diciamo che sono talmente famosi che ormai anche i ragazzi più giovani sono sicuro che li conosceranno, parliamo ovviamente di Mary Poppins, di Cenerentro, di Tre Porcellini, di Biancanieri e Sette Anni, che sono ormai delle melodie associate alla Disney e al mondo, anche c'è lavoro bambinesco, ma anche al mondo natalizio. Con questo brano la banda Città di Spoleto vuole inaugurare un felice periodo natalizio e sperando di poterci incontrare con questo appuntamento che ormai è tradizionale, ma anche in altre nuove occasioni. Come vedete la nostra compagina musicale è sempre più giovane e attività. Bene, noi vi ringraziamo, vi ringrazieremo anche dopo l'ascolto di questo brano. Buon disney story. Buon divertimento ancora. Applausi. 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 Grazie a tutti. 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 Grazie.